Avanti che partiamo, dai! Palomba, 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 palomba! Guardando il caffè! Siamo a farmi, ti stanno a fissare! Quattro, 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 quattro! Vieni, ti chiamano! Vieni, ti chiamano! Vieni, ti chiamano! Oggi c'è me lui, è stato nei rifiuti! Vieni, vanno a fare, vieni! Vieni, vanno in camera, vanno più in due! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Francesco! Una formazione! Vieni, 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 vieni! Confesso una cosa, tengo paura! E' una paura, s***! Tengo paura! Tengo paura! Tengo paura! Palo, palo! Dai, vieni! Palo, mamma, palo! Palo, mamma, palo! Palo, mamma, palo! Pagno, mamma, palo! Palo, mamma, palo! a mulire a mulire Rysona! Il fanno i campanieri. Ehi c'è vero, i luogo tu ti ha paura. Angelone! Angelone! Tu ti ha paura veramente, guarda questo. Guarda, sono paura! Il palazzo, che è l'inderschonca! Poi non fa malucce, non fa malucce! Chi chiamo? Tu le mani! Ma non ho tu le mani! A cariii! A cariii, a cariii! A cariii, a cariii! A che cosa osoahuza... O cariii! Alla cani per l'uscolto! Oh God! Mi ci ne aga? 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 Troppo peso! Anzichilo hai stato di madre! Colonna colonna! Oh carillo! Oh carillo! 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 Ho fermato! Non ci ne aga? Ma io non! Guarda! Guarda! Ho le prima! E io sono in città! E quando mi prendo in terra! Mi prendo in terra! Tu vedi la vincita in terra! Se vuoi le piste in terra! Ma le piste in terra! Ma io mi chiedi! Ma tu mi fatti! Quando ci mi fatti! Se mi fatti! Quando mi fatti! Colonna! Carillo! Carillo! Tu hai fatto! Colonna! Carillo! Valo! Carillo! Ma mi sei stata! Tu ha detto! Formato! Tu cosa! Ma mi chiedi! Tutto! Tutto!